Vigaro, vieni qua, siediti, bravo Vigaro, vieni qua, vieni qua, vieni qua Siediti, bravo Siediti, bravo Siediti, no, aspetta, siediti, bravo, siediti Scusi? No, vieni qua, vieni qua, vieni qua, hai paura Sì, bravo Dove vai, dove vai? Vieni, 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 cosa è questa? Sì, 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 sì. Tammi per fare! Vi ricordati! Pag. Drew, molto piano. Pag. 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 Ormai le sono più freddo. Sì, no! Non lo lo sto per prendere. Sì. Il nostro lavoro si chiama più freddo, e il nostro lavoro è molto semplice. Fì, non lo sto sul lavoro. Fì, non lo sto per la tua. Fì, non lo sto per la tua. Bello, bravo, un po' di nuovo. Bello. Bello, un po' di più. Bello, bello. Bello, bello. Bello, bello. Bello, bello. ok guarda figaro ah non io poco e e e . . . . . . Sì. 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 Figaro. Sì. Sì. See you. No, non ti preoccupare No, non ti preoccupare, va bene Figaro Figaro, non c'è niente Musavo Musavo Figaro, andiamo Arfus'e Donggumi Yorule, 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 yorule